L'area Zanussi è un'area fondamentale per la nostra città ed è importante che ci siano un po' di idee a riguardo. E come sappiamo ci sono vari tavoli aperti, uno di questi è quello con l'Università di Bologna, che ha messo in piedi veramente una grande organizzazione con più di 130 studenti che arrivano da tutto il mondo e che verranno impegnati in uno studio che viene indirizzato verso l'agricoltura biologica in centro città, per cui l'agricoltura che si riappropria della città è un tema importante, è un tema che guarda verso il futuro, è un tema che ci darà sicuramente anche degli input per quella che sarà veramente poi l'area Zanussi del futuro. Questa di questa mattina, questa presentazione, quindi con la partecipazione dell'Università di Bologna, penso che sia un'innovazione, una proposta originale, io la definisco, sul riqualificare un'area che è l'area Zanussi, dove da tanti anni stiamo discutendo, e quella che ci propongono stamattina è sicuramente qualcosa che mai mi sarebbe neanche venuto in mente, posso dire, è ridare alla città, al centro di città, praticamente la sua origine, quindi che praticamente quelle aree, invece di pensarle come aree produttive dal punto di vista immobiliare oppure dal punto di vista proprio da essere aree produttive come fabbriche, devono essere delle aree riqualificate riportando l'agricoltura in città, quindi alla sua origine. Penso che sia sicuramente un elemento nuovo, un elemento da poter proporre alla città e un elemento in più su cui poter aprire una discussione insieme ad altri progetti, ad altre proposte, per poter ridefinire la riqualificazione e l'opportunità che ci offre questa grande area in centro città. Noi abbiamo cominciato a organizzare questo concorso a fine estate e l'avevamo pensato con amministrazioni con cui già collaboriamo, che sono Belluno e Bologna, e poi abbiamo raggiunto attraverso l'architetto Meneghello Giovanni Tell del comune di Conegliano, con cui abbiamo pensato che l'area Zanussi si adattasse molto bene alle finalità del concorso. In che cosa consisterà questo concorso? Il concorso coinvolge studenti di diverse discipline da università di tutto il mondo, e i gruppi di studenti sono chiamati a riprogettare delle aree urbane attualmente in disuso, pensando ad interventi che leghino l'agricoltura alla città, sostanzialmente progettando interventi di agricoltura urbana.